Benvenuti a questo secondo Bienvenidos a este segundo seminario encuentro, web este di seminario informazione permanente sulla de missione. formación permanente sobre la Il misión. nostro Consiglio Generale, nella sua lettera Nuestro sulla Consejo missione, General, con ci ha su carta sobre invitato la a porre misión, la missione al subraya la centro della necesidad de volver a nostra situar la vita misión e en el della centro nostra de la vida del attività come instituto, istituto missionario e a instituto misionero. riflettere su come essere Tenemos que missionari e reflexionar sobre realizzare la cómo missione ser nel misioneros contesto y attuale. realizar la misión en el contexto Diamo del il hoy. benvenuto ai tre Damos la ospiti bienvenida a los che tres ci huéspedes aiuteranno que a nos van a riflettere ayudar a sulla missione reflexionar sobre oggi, la misión el día la de hoy. missione decoloniale, La che è il misión tema di questo decolonial, que webinar. es el tema de Ci este webinar, de accompagna este il seminario. padre Nos Stefano acompaña Padre Raschietti, Stefano Raschetti. che lui presenterà il tema Va a presentar l'urgenza di el un tema de modello la urgencia decoloniale de di un modelo missione. decolonial de la misión. Il professore Luego está con Giampaolo nosotros el profesor Romanato, che Gianpaolo presenterà il Romanato, tema que va a presentar Comboni el e tema la presa di de Comboni y distanza la dal toma de distancia colonialismo del e colonialismo. padre Antonie Y Poda luego presenterà il Padre tema Antoine Puda, Uno que va a stile presentar decoloniale di el missione estilo in decolonial de Africa. misión en África. Ma prima di entrare in la Antes de tematica, entrar a chiediamo al padre Arlindo Pinto estos di temas, pedimos guidarci a in Padre Arlindo preghiera. Pinto de guiarnos en una oración. Nel nome del Padre, del Figlio e dello En nombre del Spirito Padre, del Santo. Hijo y del Espíritu Santo. Arlindo, aspetta un attimo, abbiamo un problema tecnico, scusa. Un pequeño problema técnico. Ma mi senti? Sì, Un Ok. attimo, Arlindo, un secondo, Un momento de paciencia, por favor. Non, mi hanno tolto, sono io. Ok, scusa, un secondo. Un momentito. è riuscito? Un secondo, sì. Ecco. Un attimo. Ok. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito En nombre del Santo. Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Signore Dio, Señor Padre Dios, di Padre tutti gli de todos los esseri seres umani, humanos, ti preghiamo te per la rezamos fine di para ogni que termine forma di cada forma de colonialismo. colonialismo. Liberaci dalle Líbranos logiche de di las dominio, lógicas de la dominación, sfruttamento e aprovechamiento y superiorità che superioridad continuano a que ferire la continúan dignità dei a herir popoli la dignidad de los e a pueblos dividere la y a tua dividir famiglia umana. tu familia humana. Donaci un cuore Danos un corazón capace di capaz de giustizia, justicia, fraternità fraternidad e y rispetto respeto autentico verdadero per ogni hacia cultura e cada cultura nazione. y cada nación. Che il tuo spirito Que promuove tu relazioni espíritu basate sulla promueva libertà, relaciones que se basan la en la libertad, la solidarietà solidaridad y e la la pace paz vera. verdadera. Per Cristo Por nostro Cristo Signore. nuestro Señor. Amén. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Como era en el principio. Principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grazie, padre Gracias Arlindo. a Padre Arlindo. Adesso una breve Ahora introduzione vamos a dar una del tema pequeña di oggi introducción per del dopo tema de dare hoy, la parola ai para luego nostri dejar hablar a relatori. nuestros Come ho oradores. detto al principio, Como decía al la lettera del principio, Consiglio la generale carta sulla del missione Consejo General sobre la ci misión invita con nos forza a rimettere invita la missione muy al fuerte centro a della vita situar a la dell'istituto. misión en el centro de Questo de la vida del significa anche instituto. Esto affrontare una significa questione también abordar la fondamentale, cuestión il fundamental superamento de della superar la colonialità. colonialidad.
Con questo termine si Es decir, indica quella struttura del la mondo condición moderno del mundo moderno costruita su construida gerarchie sobre razziali, jerarquías economiche raciales, e culturali, económicas y nate culturales in epoca coloniale, ma creadas ancora durante la oggi época colonial y presenti. que aún In perduran. questo senso, San Daniele En ese Comboni è sentido, stato San in Daniele qualche Comboni modo un se precursore di un anticipó a pensiero este critico. pensamiento In un crítico. tempo in cui il En el colonialismo europeo momento en el que el colonialismo prendeva europeo di portare la civiltà, aspiraba a pretendeva di llevar la portare la civiltà in civilización Africa. a África, Lui proponeva qualcosa di Comboni radicalmente proponía diverso, algo la radicalmente diferente, rigenerazione la dell'Africa regeneración con de África l'Africa, con cioè África. un Es decir, cammino un condiviso per camino costruire insieme juntos para construir quella che la Paolo que VI Pablo avrebbe poi VI chiamato hubiera civiltà después llamado dell'amore. la civilización del Se amor. guardiamo alla storia, la missione Si cristiana miramos a la moderna misión nasce cristiana nel moderna en la historia, secolo XVI, nació en el proprio siglo nel XVI, contesto justo en el dell'espansione contexto de la coloniale europea. expansión colonial Si europea. trattava di un'epoca Se trataba segnata de da una época invasioni, de appropriazioni e invasiones, sfruttamento apropiación dei y territori dei saqueo de popoli los del Nuovo territorios Mondo. de los Alla pueblos del ricerca Nuevo Mundo. dell'oro si Se affiancava buscaba el oro l'impegno nella y conversione había dei una popoli labor indigeni, de spesso conversión ridotti a los pueblos a nativos que luego se manodopera reducían nelle a mano de obra piantagioni e nelle para, minerie. Certo, para non las sono labores mancate voci agrícolas profetiche o las nella minas. Chiesa che hanno En la iglesia denunciato hubo voces questa proféticas ingiustizia, que ma denunciaban nella esta maggior parte brutalidad, dei esas casi injusticias, pero en la la mayoría de los complicità con il casos sistema la coloniale era complicidad con el evidente. sistema colonial era evidente. Oggi il colonialismo Hoy nella el sua forma colonialismo en su forma politico-territoriale è finito. político-territorial ha acabado, Tuttavia, le ya sue no dinamiche existe, sono pero sus ancora molto dinámicas presenti. Pensiamo ad siguen esempio siendo una economia predominantes. Por estrattiva e ejemplo, predatoria, tenemos oppure todavía una al economía predominato extractiva y depredadora predominio culturale o occidentale, You have to un what is che the microphone? spesso mette in predominio secondo piano i saperi occidental locali e que deja en segundo indigeni. lugar los Questo conocimientos passato continua indígenas a y influenzare le locales. Este nostre pasado società, colonial nelle continúa istituzioni, influyendo nei en las sistemi sociedades educativi, actuales, en nei las media, instituciones, nella en los lingua sistemas e educativos, en perfino los nei medios de nostri modi di comunicación pensare. y In también en nuestras fondo, formas de la crisi pensar. globale che stiamo La profunda vivendo, crisis global de nuestro tiempo, que es geopolitica, climatica, geopolítica, economica, climática, económica, alimentare e migratoria, alimentaria y también è anche il migratoria, frutto di questo es sistema. también el producto de este Un sistema passaggio colonial. decisivo in questo percorso è Un stato il Concilio momento Vaticano decisivo II, en este che camino ha fue el Concilio segnato Vaticano l'inizio II, di que una transizione da una marcó missione el principio de una trionfante a un transición processo di de una rinnovamento misión in chiave triunfante a un decoloniale, proceso a de partire dal decreto Agentes transformación fino ad arrivare descolonizadora. all'esortazione Evangelii Se ha Gaudium. llegado a la Si è exhortación sviluppata Evangelii una nuova Gaudium, comprensione se ha della desarrollado missione. una nueva Quando si parla di concepción de Chiesa la in misión. Se uscita, habla si de indica un iglesia que cambiamento sale. profondo. Y esto Uscire da indica un se cambio stessi, profundo. Hay que mettersi in salir de sí discussione, mismos, guardare la realtà ponerse a en partire dai discusión, poveri e mirar la dagli realidad altri. È desde un la perspectiva de los movimento pobres y de los di demás. Es un decentramento movimiento che de porta la Chiesa verso descentralización la que periferia, lleva a la ma anche iglesia a la fuori da ogni periferia, pero mentalità también di dominio, fuera de da ogni cada tipo de senso di mentalidad superiorità dominante, de culturale dominación, ¿no? e dai Fuera del privilegi concepto de la legati a superioridad cultural y de strutture los ingiuste. privilegios que estamos Pensare la conectados missione con in una estructuras prospettiva injustas. decoloniale Hay que pensar significa la allora misión desde una impegnarsi perspectiva contro decolonial y ogni eso quiere forma di decir esclusione, sia nel comprometerse potere, sia contra nel sapere, la sia exclusión a nivel nell'essere. de poder, en el Significa conocimiento y costruire en la forma de ser. relazioni nuove, Significa construir basate nuevas sulla relaciones que se basen en partecipazione, la participación, sull'alcol, ascolto e sul en la riconoscimento escucha y en dell'altro. el E nasce uno reconocimiento stile de la missionario otra persona, fatto di de lo que apertura, es di diferente. itineranza Es un povera, estilo de di incontro misión autentico,
caracterizado uno por la stile dinámica de che non si salir de un impone, encuentro ma arriva verdadero, un come estilo que no ospite. se impone, Chiede ¿no? Es un estilo accoglienza de alguien e que sa llega como riconoscere huésped, l'azione un dello estilo de spirito acoger già que sabe presente. reconocer la acción del Tutto espíritu que questo ya está richiede una operando. Todo profonda esto autoconsapevolezza requiere e una una riflessione conciencia seria sulla y una nostra reflexión prassi sobre nuestras missionaria prácticas per poter misioneras discernere e para promuovere un una missione discernimiento realmente orientado a decoloniale. una misión Per aiutarci in decolonial. questo cammino Para vengono facilitar proposti esta tre tarea, approfondimenti. se Il proponen primo tres offre uno sguardo storico perspectivas. Primero, sull'esperienza una di reflexión Comboni. histórica sobre la Pur experiencia essendo de figlio Comboni. del suo tempo, Él era hijo de su seppe tiempo, riconoscere, pero ad esempio, tra i popoli supo dei reconocer Nuba entre los che la pueblos de los diversità non Nuba è que la inferiorità, ma diversidad no es ricchezza, inferioridad, sino arrivando ad riqueza. Llegó ammirarne a l'integrità morale e admirar la integridad culturale. moral y cultural Il de secondo esos pueblos. contributo, La a partire segunda dall'America Latina, ci perspectiva de aiuta a reflexión a comprendere il partir de América percorso Latina della Chiesa nos ayuda verso una a comprender missione el camino eclesial decoloniale. hacia una misión decolonial. Infine, una riflessione dal Al final contesto vamos a tener africano una mette in reflexión desde el luce il contexto ruolo africano fondamentale della sobre Chiesa el papel nel fundamental de la Iglesia superamento para della superar colonialità el oggi. colonialismo hoy. Fernando, un Sì. secondo, prima di introdurre i nostri Antes de oratori, vorrei dejar la chiedere a palabra a nuestros Federica, oradores, me interprete, di far gustaría partire la preguntar, registrazione. Non sta registrando. me gustaría, bueno, pedir a la intérprete Federica que empiece a grabar este encuentro porque Ok, siamo a posto. ya estamos Bene. listos para empezar. Bene. Ah, Poi Allora condivido la schermo. diapositiva per Compartimos presentare il entonces primo oratore di una oggi. diapositiva para presentar Ecco, el primer il nostro orador de hoy. primo Nuestro oratore primer è il orador professore es el Giampaolo profesor Giampaolo Romanato, Romanato, laureato in filosofia all'Università di Padova, licenciado en specializzato filosofía en la all'Università Cattolica di Universidad de Milano, Padova, professore di storia especializado en la contemporanea Facultad e di storia Teológica de della Milán. Chiesa Es moderna e profesor de la historia contemporanea contemporánea nella y de Facoltà historia di de la Iglesia Lettere e di Moderna Filosofia en la dell'Università Facultad di Padova. en la Universidad de Padova. Tra il 1990 Entre e il 2000 1990 è y stato professore di 2000 fue storia profesor de contemporanea historia contemporánea all'Università di Trieste, en la Universidad de Gorizia, Trieste Italia. y Gorizia. Tiene corsi di storia della Chiesa Da presso la clases de Facoltà historia de la Teologica Iglesia en la del Facultad Teológica Triveneto, del Triveneto, Padova. Nel en Padua. En 2007 è 2007 stato nominato da lo Benedetto nombraron, XVI membro Papa del Benedicto Pontificio XVI Comitato di le Studi nombró Storici, miembro del poi Comité confermato da Papa Pontificio Francesco. sobre Estudios I suoi Históricos y temi Papa di Francisco le studio confirmó. più visitati sono la storia Tiene della una particular Chiesa atención in sobre età la moderna, nei suoi aspetti historia de la Iglesia en la Edad istituzionali Moderna en e sus aspectos missionari, la institucionales y storia politica misioneros. sociale La historia italiana política y tra social italiana 800 e entre el 900 e la 1800 y storia della 1900 y la immigrazione historia de italiana. la Tra le inmigración sue italiana. numerose pubblicazioni Entre ne las diferentes segnaliamo tre: publicaciones que hizo, queremos Gesuiti, nombrar tres: guaranti jesuitas, e guaraní y migranti nelle migrantes riduzioni di en Paraguay, las l'Africa nera reducciones de fra Paraguay. cristianesimo e Islam, Luego, la África esperienza di Daniele negra Comboni, entre cristianismo e y numero 3, Daniele Islam. Comboni, Y l'Africa luego degli la experiencia de Daniele esploratori Comboni. Y el e dei tercer título es missionari Daniele Comboni, la África (1998). de los misioneros. Professore Romanato, Profesor nel Romanato, suo articolo lei en su mette in artículo, luce un aspetto molto usted interessante. destaca como, La missione un comboniana, aspecto muy per interesante. poter La sopravvivere, misión comboniana para dipendeva poder anche dal sobrevivir sogno dello dependía también del sostegno logistico sueños e del politico del soporte governo logístico del egiziano. gobierno egipcio. Questo però creava una Esto, certa pero ambiguità, creaba un perché agli vínculo occhi della ambiguo popolazione porque locali i missionari llevó a que los rischiavano di misioneros essere fueran percibidos percepiti como come aliati del aliados del potere poder dominante. gobernante ante Una los ojos de la población percezione local. che nel tempo Esta percepción en el contribuì tiempo all'isolamento contribuyó della al missione e alla aislamiento sua de la misión y vulnerabilità, a la soprattutto vulnerabilidad de nel la clima misma, di especialmente tensione
en medio che de las portò tensiones alla que rivolta mahdista. desembocaron en la Allo revuelta stesso mahdista. tempo, però, dagli Sin scritti di embargo, Comboni los emerge escritos de un quadro Comboni più complesso. revelan que Il sus vínculos rapporto con con el il régimen regime egipcio egiziano era anche era más legato alla complejo lotta porque contro lo fue schiavismo fundamental e lo también en la stesso lucha Comboni contra la non esclavitud y el esitava mismo a prendere Comboni la distanza della no civiltà pues europea tomaba quando las ne distancias de la denunciava civilización le europea cuando pratiche di denunciaba disumanizzazione estas nei prácticas de confronti degli africani. deshumanización con respecto a los C'è poi africanos. un altro elemento Luego hay importante. otro elemento La colonialità importante. non riguarda El solo il potere colonialismo no politico tiene que ver ed solo con el poder economico, político y ma económico, anche una sino presunta también superiorità con una culturale e morale. supuesta E qui superioridad Comboni in più moral occasioni y, arriva ad y aquí affermare che la Comboni dice moralità di muchas veces alcuni que la popoli moralidad de algunos africani, pueblos come i africanos, Nuba, como può los Nuba, por essere ejemplo, persino la moral superiore a puede quella ser europea, hasta pur superior a la de resaltando Europa, lui l'idea aunque tipica del suo él tempo, di tenía una legare idea lo típica sviluppo de su tecnologico tiempo que al concetto tenía di que ver civiltà. con Ecco, allora la combinar domanda, el desarrollo che cosa tecnológico ci dice como con la oggi idea de questa civilización. complessità Entonces, storica, ¿qué nos revela hoy soprattutto esta gran quando complejidad pensiamo histórica, especialmente all'incontro tra i en popoli e relación con culture? el encuentro de pueblos y culturas? Ma io posso, si sente intanto, Sì, si Me sente. escuchan, creo. ma io posso intervenire Yo soltanto da un punto di puedo vista storico, non decir dal punto di vista algo desde el dell'attualità. punto Sì. de vista Non histórico, no desde el opero punto de vista de nell'oggi. la actualidad, Io porque no es mi come tutte campo le de persone che estudio, fanno il como mio todas las mestiere, personas que hacen mi sono una trabajo. persona che Yo soy una cammina in persona avanti ma guardando que all'indietro, camina hacia adelante, pero mirando cioè hacia guardando al atrás. passato. E quindi mi Yo me concentro en el riferisco pasado, entonces brevemente me all'esperienza refiero di Comboni. brevemente a la experiencia de Il Comboni. rapporto di Comboni con La il relación de Comboni colonialismo è con un el rapporto colonialismo complesso. es una relación compleja. È vero, è verissimo che Comboni, pur Es vivendo verdad que Comboni, nell'età in cui esplode il colonialismo viviendo europeo, en la edad è en la que largamente estraneo explota, allo digamos, el spirito coloniale. colonialismo europeo, È pero él era estraneo, extraño a este è espíritu estraneo e colonial, supera supera lo spirito coloniale del este tempo, espíritu colonial que anche per tenían una ragione sus storica molto contemporáneos, precisa, también por una razón histórica ed è especial, l'appartenenza nazionale di que es Comboni. la pertenencia Comboni nacional de Comboni. ha sempre operato con due Comboni nazionalità. siempre ha Era un operado con italiano, dos nacionalidades. Era ma è italiano, nato a pero Verona quando nació en Verona cuando Verona era apparteneva parte all'impero del d'Austria. Imperio Quindi Austroungarico. direi Comboni si è sempre mosso in Entonces, due ottiche Comboni siempre nazionali, l'Italia ha e tenido dos l'Austria. naciones, Italia y Ebbene, sia Austria l'Italia también. sia l'Austria, negli Italia anni y in cui Austria, opera en los Comboni, cioè años en los negli que anni Comboni trabaja, en a los cavallo della años metà entre dell'Ottocento, la mitad de erano due 1800, paesi ¿no? ancora Eran estranei dos al países colonialismo. que no L'Italia tenían nada que diventerà ver un con paese el coloniale e colonialismo. Italia se colonialista, ma convertirá dopo la en un morte di país Comboni, colonial tra la fine después de la muerte de dell'Ottocento Comboni, a e partir de l'inizio finales de del Novecento. 1800. E quindi Comboni, in quanto Entonces, italiano, in Comboni, quanto siendo figlio italiano, della cultura italiana, è hijo de figlio di la una cultura italiana, cultura es hijo de una che ancora cultura non appartiene al que todavía colonialismo no europeo. pertenece al colonialismo E europeo. ugualmente l'Austria, di cui era Y cittadino también Austria, de la que era e ciudadano al mismo con la cui tiempo, cittadinanza e con il cui y con la passaporto si è ciudadanía sempre de mosso Austria y in con el Egitto. pasaporte de Comboni si Austria, muove col él se passaporto mueve por austriaco, Egipto, largamente, que non con hay que quello considerar italiano. esto, él Anche se mueve l'Austria más era con un ese paese in pasaporte que quegli con el anni, italiano, e lo pues sarà anche Austria, in decíamos, futuro, en estraneo, esos largamente años estraneo al no colonialismo tiene europeo. nada que ver L'Austria con non el fu mai colonialismo un europeo. Nunca paese con fue un possedimenti país coloniali. con posesiones Questa è la ragione storica, coloniales. direi, Esta es la dell'estraneità di razón Comboni histórica al del colonialismo. hecho Poi de c'è que una ragione di Comboni carattere morale e no tiene personale nada di que ver Comboni con el stesso, colonialismo. Luego hay che un affronta tema personal de carácter de Comboni. l'Africa primitiva alla quale Comboni si se enfrenta rivolge, a una con África uno primitiva spirito di amore y cristiano él che non ha nulla a che fare hacia este con lo spirito África di conquista tiene un invece del amor colonialismo cristiano, europeo. no tiene nada que ver con Però, el ecco, c'è espíritu un però. colonialista Però Comboni, europeo. se era Hay estraneo al una colonialismo per le ragioni che ho appena consideración. detto,
però Comboni. poi si muove in Africa Luego in un se mueve contesto por invece África en un impregnato di contexto colonialismo, que está lleno de perché arriva in colonialismo, in porque Africa llega attraverso a l'Egitto, África a través de Egipto, va verso il Sudan che va era hacia el stato appena Sudán, que conquistato acababa de dall'Egitto ser con conquistado por un'operazione Egipto con una tipicamente coloniale operación e si típicamente muove per colonial, tutta la vita in y por toda su Sudan, vida trabaja en garantito, el Sudán, aiutato, sostenuto, gracias a las protetto garantías y la dagli protección egiziani. de E quindi Egipto. di fatto, Entonces, de hecho, inevitabilmente, inevitablemente, in Sudan en l'opera di Sudán, Comboni fu anche la obra un'opera de Comboni debitrice también nei debe confronti del algo colonialismo al egiziano. colonialismo E egipcio. quando per entrare in Sudan, Para entrar a Sudán, per risalire il corso del Nilo, para Comboni ebbe ir por sempre el bisogno Nilo, della Comboni garanzia, siempre dell'aiuto, della necesitó la protezione ayuda y la militare garantía de protección del governo militar del egiziano e gobierno poi dei egipcio y luego governanti de los europei, ma al gobernadores, servizio de degli los gobiernos egiziani che europeos operarono in Egitto, a que partire dal operaron en famoso Egipto colonnello Gordon para los inglese. egipcios a partir Per del cui coronel quando Gordon de inizierà Inglaterra. la rivolta Entonces, mahdista cuando in empezó Sudan, ed era ancora la vivo revuelta mahadista en Sudán, Comboni que quando inizia il Comboni estaba mahdismo, vivo e quando todavía, poi esploderà cuando la rivolta explota esta mahdista revuelta conquistando il Sudan, que inevitabilmente conquistará anche Sudán, la missione inevitablemente la comboniana misión sarà vista comboniana dai rivoltosi lo, mahdisti e dalla rivolta tendrá nazionale una, pues sudanese che los esse interpretarono, anche la missione comboniana no e tendrá una Comboni buena fama ormai con los morto, rebeldes, ma il digamos. cui ricordo era ancora molto Y en presente, esos furono años visti Comboni come un muere, appendice pero del tenían un gran colonialismo recuerdo de él, egiziano pues e di entonces los fatto combonianos furono travolti los dalla veían, rivolta los del mahdista. Sudán, Ecco la como complessità una storica, secondo me, apéndice del colonialismo del egipcio. rapporto di Este Comboni es un con poco el contexto il histórico de la colonialismo relación de europeo e Comboni l'egiziano. con el colonialismo europeo y egipcio. Grazie mille. Muchas gracias. Sta uscendo una nuova edizione aggiornata del suo Se libro, publicará una nueva edición L'Africa di Daniele actualizada de su Comboni, libro Sì. El dal África de Daniele Comboni, 1831 al 1831-1881. 1881. Missione, Misión, esplorazione e Exploración, Aventuras es avventura. el título. Sì. Perché questa ¿Por qué nuova esta nueva edizione? edición? E che cosa ¿Y aggiunge di qué nuovo? novedades incluye? Ma io ho pubblicato questa nuova edizione He querido publicar cambiando esa nueva poco edición, rispetto cambiando alla muy poco con respecto a la precedente anterior edizione che era edición, del que 2003, quindi era de aveva ormai 2003, pues tenía 22-23 anni di 22, vita. 23 La años. precedente edizione era La completamente edición anterior esaurita e introvabile, no se podía sia sul encontrar en mercato ningún editoriale sitio, en sia el anche mercado de la editorial, nelle de las vostre case. editoriales y también en Credo che quel sus libro avesse ancora e abbia ancora misiones. Yo un'attualità, creo que ese libro per cui todavía tiene l'ho una riletto, actualidad. ho Entonces lo he rivisto, vuelto a leer, ritoccato in he cambiado alcuni algunas punti cosas, sotto il he profilo querido hacer una sia formale revisión sia a nivel formal sostanziale, y también de però contenido, nel complesso pero en questa general nuova esta edizione, nueva che è edición appena stata pubblicata que acaba de dall'editore ser publicada por Studium, el questa editorial, por nuova la edizione editorial Studium, sostanzialmente esta nueva ripercorre le orme edición della precedente edizione. repasa un poco el camino, el contenido de la anterior Bene, edición. grazie. Credo, scusi, aggiungo Quiero añadir che una cosa. anche le pubblicazioni storiche Creo que las comboniane in publicaciones questi históricas anni non combonianas en abbiano estos años fatto, anche gli interessi storici dell'Istituto Storico Comboniano no han hecho abbiano aggiunto poco a han quanto avevano añadido, digamos, acquisito poco negli a anni lo passati gli que storici noti los del mondo históricos habían comboniano, cioè il padre Crocchetta, il recopilado padre Gilli, en los años il sobre padre el mundo González comboniano, por ejemplo, Padre González e altri. y otros. Sostanzialmente En la sustancia, l'immagine la l'immagine storica di imagen Comboni histórica è de quella che è Comboni stata es la creata con que le ricerche se fatte creó allora, con las soprattutto in investigaciones que se funzione hicieron hace della unos causa años di en canonizzazione. función de la canonización luego Bene, de grazie Comboni. mille per
aiutarci a capire Muchas la gracias por complessità ayudarnos storica in a la quale comprender la Comboni è complejidad vissuto histórica en la que e fatto vivió la Comboni sua y missione. en la que Penso che è él un grande aiuto per actúa su misión. Creo la que es una nostra ayuda riflessione, para nuestras per reflexiones, la missione che facciamo para la oggi in tutto il misión mondo. que actuamos ahora en todo el mundo. Adesso padre Stefano Raschietti ci parlerà. Ahora Padre Padre Stefano Stefano, Raschietti nos va a, come vamos a hablar un vedete, è momento un de él. Es missionario un, saveriano es un misionero che ha lavorato saveriano, in Brasile trabajó per en tanti Brasil anni, muchos dottore in años. teologia Es un doctor sistematico-pastorale en presso teología la Pontificia sistemático Università pastoral en Cattolica la del Paraná. È Pontificia stato direttore del Universidad Católica de Centro Paraná. Culturale Fue Missionario director del Centro Nazionale Cultural a Misionero Brasilia, Nacional en è membro Brasilia. del Consiglio Fue Missionario miembro Nazionale del e Consejo del Misionero Dipartimento di Nacional y del Missione e Spiritualità del Departamento de Collegio Misión y Espiritualidad Episcopale del Consejo Latinoamericano Episcopal del CELAM Latinoamericano, del e CELAM, consulente della y Conferenza dei también fue Religiosi asesor de del la Conferencia Brasile. de los Religiosos de Attualmente è Brasil y animatore ahora missionario e es un professore di animador misionero y teologia profesor de pastorale, teología pastoral, e missiologia. eclesiología y Tra le misiología. sue pubblicazioni, Entre sus missioni, publicaciones, ricordiamo oggi recordamos la hoy missione in questione, la misión l'emergenza di un paradigma en missionario cuestión, in la emergencia de un prospettiva paradigma misionero decoloniale en dell'anno una perspectiva 2022. decolonial. Padre Stefano, oggi abbiamo a disposizione strumenti Padre Stefano, antropologici e culturali che al tempo di ahora tenemos Comboni non esistevano. unas herramientas In America antropológicas y Latina, culturales que eran in desconocidas en tiempos particolare, de è Comboni. in En corso un Latinoamérica existe dibattito molto una profunda ricco sul reflexión, un superamento amplio della debate sobre colonialità. la necesidad de superar la Partendo colonialidad. da questo contesto, le A chiederei partir de este in che contexto, senso le anche pregunto la esto, ¿de missione qué può manera la diventare misión también coloniale? puede ser colonial? E se è possibile, Si es potrebbe posible, aiutarci a ¿podrías capirlo con ayudarnos a qualche comprenderlo esempio con concreto, algún così ejemplo da rendere concreto più para chiari ilustrar questi estos concetti? conceptos? Oh, buongiorno, buon pomeriggio, buonanotte a tutti, dipendentemente dove Eh, siete. buenos È días, un buenas piacere tardes, stare según qua donde con estén voi. ahora. Es un placer estar Qualcuno aquí lo con conosco, ho ustedes. visto Dario lì Conozco passando, a un algunos de saluto ustedes. Un saludo a e todos. infine. Allora, in che senso la missione ¿En qué sentido la è misión coloniale, lo Stato coloniale fue e colonial in qualche forma lo è ancora? y de alguna Allora, manera quando todavía lo parliamo di es? Cuando hablamos colonialità, de noi parliamo di una colonialidad, nosotros struttura hablamos de una che è estructura diversa dal que es colonialismo storico, è la diferente struttura del colonialismo soggiacente alla histórico. Es la modernità. estructura que Boh, está in primo debajo. luogo io parlo a partire Yo dall'America hablo a Latina, partir de prendendo América come Latina, referenza y teorica mi referencia il teórica es pensiero el decoloniale pensamiento latinoamericano fatto da decolonial un gruppo, diciamo, latinoamericano di studiosi, tra filosofi, sociologi, que antropologi. desarrollaron un grupo de psicólogos, Ehm, historiadores, quindi sociólogos. è una riflessione abbastanza Es una contestuale reflexión di come è stata vissuta e muy come sta si contextual vivendo la sobre missione oggi Latinoamérica, qui. cómo se vive la misión aquí Circa hoy. gli elementi gli Por lo que elementi se teorici refiere che a los potevano avere i elementos nostri teóricos que podían tener nuestros missionari di un tempo, misioneros possiamo antepasados, dire che in qualche modo podemos decir li que hanno de sempre alguna avuti, manera nel siempre han senso che già tenido nel XVI secolo esto. montagni, En el siglo gli indios che XVI, venivano los indios dall'America come, que venían diciamo, de trofeo América como fueran trofeos de guerra o sì, di de nuove scoperte, nuevos eccetera, descubrimientos, non vedeva niente di pues anormale, no hanno se veía ammettere che nada avevano la loro raro en eso, cosmovisione, la loro cultura. porque E existía una pronto, quindi cosmovisión, già nel una XVI visión secolo, en diciamo, el siglo potevano avere XVI qualche tipo di strumento
in questo que lo senso. justificaba. Oggi Pero forse ne abbiamo di più ahora tenemos más e questo herramientas ci fa para anche comprender los mettere puntos de addosso vista una certa diferentes. Y responsabilità di entonces tenemos camminare ahora in una questo senso qui. responsabilidad de Dicevamo, caminar la en este colonialità sentido. è una La struttura, colonialidad es una estructura, lo que estaba diciendo nel senso antes, che non è né buona né porque cattiva, no es ni fa buena ni parte della mala, es modernità parte ed de è la impressa modernidad, nella modernità con delle es parte gerarchie, per esempio integrante de la razziali, modernidad ma con anche di ciertas pensiero, jerarquías pensando raciales y de che la pensamiento, civilizzazione pensando que la occidentale civilización è il pensiero occidental dominante, nel es el senso che è pensamiento universale, vale per dominante tutti. porque E es così, universal, diciamo, vale para anche todos y así, in un certo senso il en un cierto sentido, el cristianesimo, cristianismo eccetera. y así Possiamo siguiendo. dire che il Podemos Vangelo e decir que l'annuncio el cristiano Evangelio hanno y sempre el avuto un ruolo anuncio critico rispetto ai cristiano momenti storici. siempre se han puesto Quindi i críticamente missionari delante sono de la historia. Los stati molte volte misioneros critici muchas veces rispetto alle fueron violenze coloniali críticos che con respecto a erano in al corso. colonialismo o a las Tuttavia, violencias coloniales que veían. c'era un'ambivalenza di fondo che Pero possiamo había una detectare, per esempio, solo ambivalencia, dal ¿no? Que titolo podemos dell'opera detectar di tan solo Bartolomè de las por el Casas, che ci è arrivato título in frammenti, de la obra de il De Bartolomé de Unico las Modo, Casas, dove il de trattava che único l'unico modo. modo per Él decía que evangelizzare la era in única modo manera de soave, eccetera. evangelizar de manera Il suave, titolo in latino è De Unico pues Vocationis Modo el Omnius título latino Censeo es de único vocationis ad modo. veram religione. Entonces se habla Ossia de único, l'unico ¿no? modo La di única portare manera tutti de i popoli llevar alla vera religione. a todos los Quindi pueblos a la il modo può verdadera essere religión. soave, Entonces, puede lì ser suaves dipendeva del en tipo la di pagano che ci avevi manera de a che convertir, fare, dependía de las ma non personas, si metteva in discussione che pero no l'unica vera se religione era la metía en nostra. discusión que la verdadera E religión y quindi, única era diciamo, la le nuestra. altre Entonces, dovevano las otras in qualche modo religiones, de sottomettersi, alguna manera, che tenían que dopo, subyacer a la nuestra. diciamo, non si tratta di No se dibattito trata de teologico, di un fede, ma di debate teológico comprensione, di o de fe, cosmovisioni sino de differenti, di culture differenti. cosmovisiones diferentes, ¿no? Portando Visiones del degli mundo esempi diferentes. pratici che non voglio Ejemplos offendere prácticos nessuno, que no ma quieren ofender a nadie. diciamo, la Vamos a nostra decir, missione nuestra oggi è misión coloniale. ahora es colonial. Bisognerebbe sentire i nostri Habría interlocutori come ci vedono. Habría que preguntar a nuestros E come ci interlocutores, a comprendono. nuestros, Perché di fatto las personas sì, que la nos nostra rodean, cómo missione nos è ven, cómo annunciare nos il Vangelo, comprenden. Nuestra misión es è anunciar el annunciare Gesù Evangelio, Cristo, ma anunciar a attenzione che Jesucristo, noi pero annunciamo cuidado, la nostra nosotros comprensione di Gesù anunciamos Cristo del Vangelo. nuestra comprensión de Jesucristo en el E Gesù Evangelio. rimane un mistero. Y Jesús È un no deja de mistero, ser un tra l'altro, che misterio, col es suo un spirito misterio que ispira con su altri popoli con espíritu altre cosmovisioni a inspira vedere degli a otros aspetti pueblos che con noi non otras visiones del abbiamo mundo colto a ver o otros faremo sempre aspectos fatica a que cogliere. nosotros no hemos visto hasta ahora y siempre nos Bene, costará ver. noi, diciamo, la missione molte volte La misión muchas ha veces impresso con una ha certa autorità una usado la comprensione autoridad del Vangelo e del ha tenido mistero una della autoridad fede. imponiendo Eh? su visión del Evangelio. Qualche tempo fa parlavo con Hace una poco religiosa che hablaba è con stata una in religiosa Mozambico e que mi estuvo en raccontava un Mozambique y me fatto, contaba Claudine, una cosa. che nel telegiornale, En la televisión, en nell'epoca, tu el immagini il telediario, telegiornale, raccontano fatti, donde se contaban unos raccontava hechos, la notizia salió la che noticia una donna mentre lavava una la mujer roba que cuando lavaba nel su fiume, ropa là così, en el è río diventata una serpente. se ha convertido E en una dopo c'erano serpiente. tutti quanti che testimoniavano, abbiamo Y luego visto había diventata una testigos que serpente. habían visto eso. Sí, esa mujer se convirtió en E serpiente. lì nella comunità, En la tra le comunidad, religiose, dicevano, ci entre las divertiamo un poco religiosas, su, se reían un poco de este mentre le tema, novizie dicevano sì, mientras no, que no, las noi ci novicias crediamo. decían que sí, E lì è nosotros sorto un creemos dibattito. en lo que ha pasado, en lo que E dice el ovviamente telediario. lì si Y tratta entonces di hubo un debate y cosmovisioni allí se differenti trata della de realtà. cosmovisiones diferentes, visiones del mundo diferentes, visiones de la Riflettendo un realidad poco diferentes. Reflexionando un con questa poco religiosa, con gli esta dicevo, guarda, a me religiosa, piacerebbe
essere una mosca e Decía, tornare me un po' gustaría ser indietro per una vedere mosca y cosa è volver un successo poquito nella hacia atrás moltiplicazione dei pani para ver qué pasó con la o multiplicación altre de los cose così. panes E y ce la cosas así. facciamo e le abbiamo fatto a credere che è vero. Nosotros Cioè, creemos que es verdad, adesso non voglio mettere in ¿no? discussione No estoy la fede metiendo di en nessuno, discusión la ma fe de nadie, es come que esté claro, importante pero acquisire un es certo importante rispetto adquirir in un relazione alla respeto cosmovisione degli altri. en relación a la visión del mundo de los demás. Hay Noi que con tener molta respeto facilità hacia eso. chiamiamo Nosotros tenemos cultura mucha facilidad en llamar tutto il pantheon cultura, degli dei greci, Artemis, por ejemplo, Zeus, de los Zeus, eccetera, todos los dioses la griegos, chiamiamo digamos, por ejemplo, cultura. ¿no? Zeus, Mentre quando Artemis, parlo lo llamamos cultura. del Pero Curupira, cuando del Boitatà, hablamos de del otros, Matinta Pereira, lo chiamiamo folklore brasiliano. Matinta È la Pereira, stessa lo cosa, llamamos pochi più una folclore cultura brasileiro, ¿no? e l'altra Brasileño. folklore. Entonces, a In ciertas cosas le questi llamamos casi cultura y qua a si otras le llamamos rivela la folclore. colonialità Aquí se che ci revela portiamo. nuestro espíritu E non è colonial una que nos questione di llevamos buona volontà, dentro, ¿no? no, Es una siamo fatti cuestión de così, buena insomma, cioè voluntad. il fatto che io sono Somos así, yo soy già blanco, instauro un rapporto tan di solo este colonialità hecho con il nero. me hace instaurar una relación La de supereremo un po', colonialidad ma con una volta spero persona che sì, però con la piel voglio negra, dire, ci vorrà un ¿no? po' di tempo. Eso quiere E decir que anche la todavía es necesario que condizione che pase un poco noi de tiempo y siamo in también un certo la senso condición superiori o che la que civiltà nosotros somos occidentale superiores o que la è superiore, civilización sta occidental es molto superior, incarnata in noi. es una cosa que E anche tenemos un certo dentro, razzismo strutturale o también un poquito de è racismo, digamos, stato incarnato estructural. in noi. Cioè, i Lo missionari hanno tenemos sempre avuto, per dentro. esempio, hanno Los sempre misioneros difeso siempre gli indigeni, defendieron a los nativos, Però, voglio pero dire, il fatto che insistevano che fosse battezzati el era hecho de esattamente per insistir para que fueran diventare realmente bautizados era persone figlie di exactamente Dio para e decirles, quindi así te conviertes en hijo de inseriti in Dios. una Y società dentro entonces dei te quali gli insertas en indigeni una non sociedad capivano, que los però era nativos no necessario per essere comprendían. riconosciuti. Pero para que Noi nosotros les abbiamo, per esempio, qua in reconocíamos, Brasile il padre los queríamos Vieira, che è bautizar, ¿no? un personaggio, un oratore, Yo estuve predicatore hablando del con un secolo personaje, perdón, estuve XVII, reflexionando sobre e un personaje de diceva agli Brasil, schiavi neri, guardate che la misionero, que decía schiavitù vostra è stata un miracolo, a los esclavos perché negros que voi su siete esclavitud stati fue un milagro porque battezzati e ellos quindi salvate i vostri fueron parenti là in bautizados y Africa él moriranno decía nelle fuoco que dell'inferno. ellos se iban a salvar, mientras Come que los magari. familiares que E se il quedaban en padre África Vieira è stato un iban a grande morir en el difensore infierno, ¿no? Estamos hablando de una degli reflexión schiavi. del siglo XVII o Si è XVI, ¿no? combattuto molto contro la Pero schiavitù. se Ma combatió solo per mucho vedere contra la l'ambiguità che c'è, esclavitud, sì, pero hay una li ambigüedad. salviamo, noi vogliamo Les che non siano salvamos, malmenati, queremos salvar a estos però, esclavos, insomma, no queremos que se les trate mal, nel pero quadro della religione ci abbiamo le questo queremos e questo bautizar. En pensiero el ce tema de la l'aveva religión, Matteucci, nosotros tenemos sì, razón, fuori che aveva ¿no? a che fare con altri tipi di pagani. Ecco, in questo senso qua En che este la missione si è sentido, portata la dietro misión se questa ha colonialità llevado e in encima qualche maniera, dopo dovremmo fare este anche tipo de un colonialidad. esame noi delle Nosotros tenemos nostre que attitudini, reflexionar eccetera. sobre Io penso nuestra solo alla relazione actitud, ¿no? Yo soldi-missioni, estoy pensando per tan solo en esempio. la relación Dove entre sta dinero questa y misión. colonialità nel nostro ¿Dónde está nel esta nostro quotidiano? colonialidad en Insomma. nuestro Non día so a se ho día? risposto a tutto, ma No insomma, sé si he se è respuesto rimasto a qualcosa indietro todo, che devo si he dejado dire. algo que tengo, si me he dejado algo que tengo que decir. Sì, grazie. E forse pensare un passo ulteriore, ¿Verdad? che alla Se puede luce di pensar questo, a un cosa paso possiamo más. fare per superare il ¿Qué podemos hacer colonialismo para Allora, superar coloniale? el nuove colonialismo? riflessioni Podemos hacer sulla nuevas colonialità, reflexiones sobre la colonialidad, decolonialità. la Noi dovremmo stare decolonización. un po' più attenti o molto più attenti ai Deberíamos nostri interlocutori. dar más Parlare atención a meno e nuestros fare e interlocutores. ascoltare Deberíamos di più. hablar menos y escuchar más a las Cose, personas. cioè, Deberíamos e pensare meternos en la davvero vida de estas dal punto di personas. vista teologico che lo Pensar también spirito desde el punto de sta vista là, teológico que allí está el sta espíritu. là.
allí Io mi estaba. ricordo di un vostro carissimo Yo confratello, il recuerdo Don Franco un Basserdotti, hermano, Don Franco che diceva Basardotti, sempre que un'aneddota, siempre né? Quando sono decía, contaba una arrivato in anécdota. Brasile Cuando per yo llegué a portare Gesù, sono Brasil para arrivato con la llevar nave a a Rio de Jesús, Janeiro llevé a Río con e un Gesù era barco là di braccia y Jesús estaba aperte ahí con los brazos abiertos che mi stava para accogliendo. esperarme. È una metafora per La dire, insomma, metáfora para guardate decir, che mirad quello che que noi predichiamo già lo sta que là, sta predicamos incarnato ya está e allí en las probabilmente ne hanno personas, se ha un'altra encarnado en las comprensione personas, che noi pero esas facciamo personas tienen otra fatica a comprensión immaginare. de Io Jesucristo que penso, nosotros vede, padre, nos che cuesta per imaginarla. esempio quando il missionario Cuando el chiede misionero pregunta alla donna indigena, né? a una mujer Ma com'è nativa, che tu sai ¿cómo es que tú sabes? ¿Por qué tú che sabes quella pianta lì que esa serve per planta curare quella sirve para malattia curar lì? la enfermedad tal? L'indigena gli La risponde, mujer è nativa la le pianta che contesta, me l'ha detto. es la planta que me lo dijo. Tu pensi che una comprensione del genere sta fuori dai nostri parametri? Este tipo de comprensión está fuera de nuestros parámetros. Adesso, per esempio, qua in Brasile si parla molto del rito En amazzonico, Brasil se habla eccetera, mucho ma la del difficoltà rito amazónico. nostra è Nuestra dificultad saper es saber trattare, diciamo, col mondo tratar sciamanico. con el mundo de los E non è chamanes. facile, non è No es che fácil possiamo farlo con qualsiasi, y diciamo, discrezione, no eccetera. se puede hacer de Perché cualquier quando manera. parliamo del Porque cuando estamos suprasensibile per noi hablando del occidentali è qualcosa di inafferrabile. suprasensible, es algo que no se puede tocar, ¿no? Quindi Para los magari ci vuole un po' occidentales. più Entonces, di umiltà, quizá di stare calmi, necesitamos tentare tener di vedere más humildad, veramente dove lo más observación, spirito ci conduce, intentar né? comprender dónde nos lleva el E espíritu. diciamo che sì, Decimos niente que è sí, impossibile, nada es però imposible, il pero cammino si fa con molta el pazienza. Questo camino hay que direi hacerlo con fino mucha adesso. paciencia. Grazie padre Stefano Muchas gracias, Padre per Stefano, questi stimoli por interessanti estos, che ci danno luce estos per estímulos capire a che interesantes que punto nos llevan un poco de luz, stiamo, nos dan un no? poco de luz E para per comprender riflettere dónde estamos come ahora, al día de hoy, fare para una comprender missione decolonizzata. cómo hacer una Adesso misión andiamo al decolonizada. continente Pasemos africano ahora con al continente padre africano con Poda, Padre che è un Poda. sacerdote della Es diocesi di Gaoua un in sacerdote, Burkina un cura Faso. de Ha Gaoua en conseguito un Burkina master Faso. di secondo livello in risoluzione Consiguió dei un máster conflitti de e un segundo nivel dottorato en in resolución de missiologia. los È conflictos. Tiene un professore doctorado en misiología. Es consociato di profesor teologia de sistematica della teología missione sistemática de presso la la misión facoltà di en la missiologia della Facultad de Pontificia Misiología de la Università Pontificia Urbaniana, Universidad autore Urbaniana. di varie pubblicazioni. Escribió Qui ne diferentes menzioniamo due: publicaciones, aquí mencionamos Il dono dos, della missione el don e la de la missione misión y del la dono, misión del don, saggio su un un paradigma ensayo sobre un missionario paradigma della misionero de la Chiesa Iglesia Famiglia di Familia Dio de in Dios Burkina en Faso. Burkina Faso. E Y numero 2, segundo título, Stato di diritto ed Estado de Derecho economia y Economía en el África nell'Africa francofona. francófona. Il terzo El paradigma tercer può paradigma salvare puede il salvar terzo el tercer mondo. mundo. Padre Poda, nella sua riflessione, Padre lei Poda, en su ripercorre il reflexión, cammino con cui repasó la el camino Chiesa de cattolica ha distanciamiento de la Iglesia progressivamente Católica preso le del distanze dal colonialismo, colonialismo, passando attraverso documenti destacando molto algunos pasajes importanti e tappe fundamentales de ciertos significative. documentos. Allo stesso tempo Al mismo mette in tiempo, evidenza il ruolo delle enfatizó correnti della teologia el papel de las africana corrientes che stanno teológicas portando africanas que avanti con están coraggio llevando un processo adelante di decolonizzazione con del esfuerzo un cristianesimo proceso in de Africa. descolonización del cristianismo en Tuttavia, África. nonostante le A pesar indipendenze de la politiche, independencia sia le política, nazionali tanto las africane, naciones sia africanas le como chiese las locali iglesias continuano locales spesso a permanecen vivere en un forme estado di de dipendenza e dependencia y assistenzialismo asistencia ereditate dal passato heredadas missionario. de la era de las misiones A questo coloniales. punto
introduce una idea En este forte, punto se quella introduce per una cui idea, la introduce usted una decolonizzazione idea muy importante. La richiede una descolonización vera e propria implica una verdadera costruzione e ricostruzione deconstrucción del y pensiero e reconstrucción delle del culture pensamiento y de las africane. culturas Potrebbe africanas. spiegarci meglio ¿Podría cosa explicarnos un poquito significa mejor in este concreto? concepto? Grazie padre, grazie per la Gracias, domanda. padre, por la pregunta. Cioè, nella mia riflessione io ho En mi insistito reflexión, yo tanto insistía su mucho, he querido insistir l'inculturazione, en el tema de cioè la il dialogo del inculturación, es decir, el cristianesimo diálogo del con le culture cristianismo con locali las culturas per locales, poter un po' para poder avviare, anzi accelerare il empezar y processo di acelerar el decolonizzazione. Però proceso la de sua decolonización. domanda, Pero su che pregunta riguarda la tiene que ver decostruzione e la ricostruzione, deconstrucción y per reconstrucción. risponderci direi che Necesita un l'Africa poco de tiempo para e gli contestar. Yo africani quiero decir que África y los portano africanos ancora con sé e direi anche llevan sopportano i consigo y traumi e le soportan todavía los cicatrici traumas y del las colonialismo, cicatrices del al punto colonialismo, che possiamo, tanto forse que, senza esagerare, sin exagerar, parlare della podemos hablar sindrome della de un colonialità. síndrome de la Boh, cioè, colonialidad. qualcuno potrebbe pensare che Alguien podría sia una forma pensar di que vittimizzazione, es una forma de invece non lo è, victimización, pero secondo no lo me. es. Yo opino esto. Ma tale stato suscita ovviamente Este di estado colonialità, di de traumi, colonialidad, de traumas, suscita delle tentazioni provoca unas che sono tra tentaciones que son, l'altro una entre ellas, rivendicazione a volte una violenta e reivindicación violenta polarizzante que dell'identità polariza africana, la identidad oppure africana, o una bien forma di esaltazione a unas formas oltranza de exaltación e una quasi canonizzazione delle culture africane, oppure anche de las culturas un africanas, o soffocante bien ripiegamento puede ser identitario. Questi sono i rischi appunto di questi un volcarse en traumi. la E identidad. basta seguire un po' i discorsi a volte aggressivi Sí, se escuchan dei ciertos discursos agresivos pseudo-panafricanisti de sui social ciertos per convincerli. panafricanistas. E di fronte a Si se queste escuchan cosas manifestazioni así, che ¿no? esprimono Hay una estas forma di manifestaciones que rivoluzione o expresan di una manera de reazione revolución o contro il reacción contra lo colonialismo oppure il eh, neocolonialismo, que es el il colonialismo concetto o el appunto di neocolonialismo. decostruzione El concepto interviene de deconstrucción per es importante en invitare este gli contexto. Quiere decir africani invitar a a los africanos a ripensare in pensar modo de manera critico, nueva, de manera ovviamente dopo il crítica, processo di inculturazione, a después del ripensare proceso in de modo critico inculturación, a l'identità repensar de manera africana crítica la per identidad africana para appropriarsene e per apropiarse de ella promuoverla y para meglio. promoverla de manera mejor. Quindi la decostruzione La è un concetto deconstrucción filosofico es un concepto introdotto da filosófico Jacques Derrida e que anche che è stato Jacques Derrida sviluppato da introdujo y que africani come il desarrollaron camerunese africanos Fabien como el camerunense Ebousi-Boulaga Fabien e anche Busibulaga il teologo e y filosofo también congolese un teólogo Kamana de Congo, nella Kamana, sua teologia di en la ricostruzione. teología de E allora la reconstrucción que decostruzione, che non è escribió, la demolizione o la no estamos distruzione, hablando de consiste nel destruir, demoler, disfare, ecco, simplemente es nello smontare deshacer qualcosa che è stato algo costruito per que se analizzarne i construyó. pezzi, le Y de esta manera se pueden strutture analizar las e i piezas, las presupposti in estructuras, vista di los ricostruirlo presupuestos. in Y base ai luego, pezzi. después de este análisis, se Sono puede stato molto reconstruir con interessato cada dagli pieza. scherzi dei confratelli all'inizio. Al Uno principio me interesaban che mucho chiama las l'altro e bromas gli de dice: los Ma sei ancora hermanos. a pezzi? Y Ecco, cioè, uno quindi mi ha fatto un po' en este ridere perché no, sentido llamaba al appunto, otro y decía, questi ¿todavía estás con las pezzi sono piezas? smontati, poi Estas piezas están ahora vengono rimontati deconstruidas, ¿no? Y luego ecco, se vuelven a per ecco, construir andare avanti. E quindi si para tratta di ir una adelante. analisi critica, Esto ovvero quiere decir una hacer un messa análisis in crisi o crítico, discussione
o di una meter in struttura discussione una complessa struttura muy per vedere compleja come è fatta para e quali ver cómo elementi está hecha tiene y de qué insieme elementos está in compuesta. vista di una Porque conoscenza nuestro objetivo vera es un e conocimiento autentica verdadero che y mostri o auténtico, que dimostri che non enseñe, que esiste un demuestre que no significato unico, existe un chiuso e significado único y stabile, cerrado y ma estable, molteplici sino sensi che si differenziano muchos diferentes, l'uno que son rispetto all'altro. diferentes los E unos con si los può otros. quindi Entonces, decostruire se un puede pensiero, un sistema di deconstruir un pensiero, pensamiento, un si sistema de può pensamiento, decostruire un se sistema puede deconstruir culturale, un sistema si cultural, può decostruire la se puede propria deconstruir fede e la la fe de uno mismo religione, y la appunto per religión capirlo meglio. para Ecco, comprenderlo il mejor. mio confratello che ha appena Mi intervenuto, cioè hermano que ha acaba de hablar espresso bene proprio questa ha idea, expresado muy cioè bien di esta idea. ecco, saper anche mettere Hay in que causa la propria saber fede, ecco, nel confronto eh, dell'altro. poner, digamos, E en i duda o en pregi e gli discusión scopi la di fe de uno questa mismo, decostruzione escuchando a los e demás. ricostruzione sono tanti e Este tra l'altro concepto de favorisce construcción, una reconstrucción, migliore tiene muchas comprensione e formas y esto assimilazione ayuda a una mejor dei comprensión propri y usi e asimilación de costumi. los usos, de los hábitos Io parlando de la con gli studenti gente. qua all'Urbaniana, Hablaba dico, con ma los tu che estudiantes de vuoi un po' Urbaniana y affrontare preguntaba, l'argomento ¿tú que quieres enfrentarte a dell'inculturazione? este tema Che de la ne sai proprio inculturación? della tua cultura ¿Qué prima? sabes de tu Perché è la cultura? condizione Para previa per empezar, poter esa es la appunto parlare di condición previa inculturazione. para luego hablar de inculturación. E un secondo pregio sarebbe un po' Un la segundo costruzione di una punto identità sería, plurale importante, sería la e construcción de una aperta, identidad plural y disposta a abierta que confrontarsi anche con esté l'alterità dispuesta in a vista di scambi costruttivi. enfrentarse con el Un otro, terzo ¿no? pregio Y un sarà tercer o punto potrebbe a favor essere de este un tema rinnovamento podría della ser una propria cultura, renovación de la cultura de uno sapendo che la mismo, cultura è come un organismo sabiendo que vivente una che cultura, que la cultura nasce, es como un si organismo que evolve, vive, que si nace, ammala e evoluciona, puede anche enfermar muore. y también E muere. quindi questa è l'idea un po' Esta es un poco la della idea de la deconstrucción, costruzione un po', construcción, ricostruzione della reconstrucción cultura africana, de la della cultura missione africana, proprio, de la ecco, misión nel contesto africano. en el Non so contexto se africano. No ho sé si dato una he dado risposta una alla sua domanda. respuesta correcta a su pregunta. Non la sento? Sì, sì, è stata una risposta Es una abbastanza respuesta chiara, ma bastante c'è clara, un'altra pero domanda, hay perché otra nel suo pregunta. articolo En lei propone su anche per artículo superare también la sugiere que para colonialità, superar la el missione in colonialismo en Africa deve África, la diventare misión debe globale. volverse Che cosa vuol dire glocal. esattamente ¿Qué globale? local? Glocal. ¿Qué quiere decir Grazie. esta palabra? Allora, Gracias. il vocabolo Esta glocale palabra glocal è introdotto dal lo sociologo introdujo un Manfred in sociólogo Germania alla fine alemán degli anni al finales 80 de los años e 80. dopo è stato sviluppato da Este altri concepto luego studiosi lo come Sibyl desarrollaron otros Bauman. estudiantes. Esprime, direi, una Esto sintesi expresa tra globale e locale. una síntesis entre, Allora, entre global l'argomento che mi y è stato affidato è local. la Global y stile local. decoloniale. Decoloniale è El già un passo in avanti nel estilo confronto decolonial del es un paso coloniale. adelante con Però una respecto volta a che passiamo lo dal coloniale colonial, al pero cuando decoloniale, pasamos de per colonial a me de lo siamo colonial a ancora in lo strada, non decolonial, siamo todavía estamos de camino. direi giunti No anche hemos llegado allo scopo. Bisogna a trovare un nuestro po' uno stile objetivo. più Hay que encontrar un positivo, estilo secondo un me, poquito más ecco, per positivo poter implementare para una poder missione promover una oggi. misión E hoy. quindi un fenomeno, ossia un Entonces, approccio è un glocale fenómeno, un quando enfoque global interconnette le que realtà interconecta las internazionali e realidades territoriali, internacionales, pero también las quando locales. mette in rapporto di interdipendenza Y se crea una tra i fenomeni interdependencia entre los universali e fenómenos quelli universales y particolari, los locales, los e fenómenos quando locales. soprattutto problematizza una Cuando, influenza por ejemplo, vicendevole tra il se considera la globale e il influencia locale. mutua de lo E global la y de lo local. dinamica glocale Lo que pasa a nivel non è né local no esclusiva es
quella esclusiva del esclusivo out, è del quella out-out. inclusiva del et, dell'interpenetrazione Es dell'uno una manera nell'altro. de vivir que se Non si considera tratta ovviamente di scegliere y. tra Entonces, globali algo paralelo, esclusivamente ¿no? e locali, ma di tenerli tutti insieme. Hay E in que tener sintesi todo direi junto, che lo la global y lo local. globalizzazione No es una cosa que consiste nel excluye la otra. pensare Esto globalmente consiste e en agire pensar anche a nivel localmente, global, pero actuar tenendo a nivel conto local, teniendo sia en cuenta delle connessioni mondiali, sia tanto de delle las specificità conexiones del mundiales posto dove uno como de vive e las lavora. condiciones Allora, nello específicas specifico locales de un lugar donde las dell'evangelizzazione, personas trabajan. le missioni A coloniali nivel de erano evangelización, las misiones unilaterali, secondo coloniales me, eran partendo dal nord-sud. unilaterales, a partir del norte E in hacia el quelle sur. missioni Y esas mondiali, misiones sia coloniali, mundiales, coloniales, le missioni delle chiese locali erano quasi a nivel inesistenti. local, las misiones casi no Con la existían. globalizzazione abbiamo Con la assistito e globalización assistiamo hemos ancora oggi a una ondata visto y di estamos viendo missioni hoy a una ola bilaterali de che misiones partono anche dal bilaterales que sud verso il también nord salen del del sur mondo, hacia el norte del cioè mundo. le Es chiese decir, locali las non iglesias sono più locales oggetti, ma no soggetti son delle missioni objetos, sino cattoliche. sujetos de las misiones Invece non era il católicas, caso prima que nelle antes missioni cosa que antes coloniali. no E man mano sucedía che cuando andiamo había misiones avanti, coloniales. la Cuanto más caminamos, configurazione della missione la mondiale configuración de la misión diventerà mundial se multilaterale, se non lo è convertirá già, en cioè multilateral si ya no lo globale, es. Es in decir, cui si local. nota una concatenazione Aquí delle se realtà nota una locali e contaminación di de las quelle globali. realidades E la missione locales dunque con las passa globales. da Entonces un la misión movimento pasa por un movimiento unidirezionale de un ad movimiento a unidireccional a un quello movimiento que multidimensionale tiene diferentes inter, dimensiones. cioè l'inter o la transculturalità, ad esempio, La oppure transculturalidad, por addirittura ejemplo, o per bien, fare riferimento a Papa Francesco, alla pensando en Papa poliedricità della Francisco, missione. la E poliedricidad quindi la de la missione misión. globale è quella La in misión cui global le es la realtà misión e la donde las prassi missionaria, realidades nonché y le la práctica persone e i misionera, soggetti las missionari, personas misioneras, hanno los sujetos forti misioneros, radici tienen unas locali raíces nei muy loro fuertes a contesti nivel local en e su ampie contexto, collezioni globali. pero también grandes E conocimientos per finire globales. direi che Para terminar, la quiero figura decir que la idonea del figura missionario adecuada del misionero oggi en el día de hoy dovrebbe essere debería globale, ser che global. cioè Es decir, argina la sua identità con l'alterità, eh, cioè in mezcla su grado di identidad trarre ispirazione dalla propria esperienza sia con el otro, con locale la o identidad globale diferente, per ¿no? affrontare dove è Es qualsiasi sfida importante missionaria. E quindi questo è concentrarnos en un po' esto para cualquier l'idea, desafío il misionero. concetto Eso es della un poco el missione concepto de la globale di cui ho misión parlato. global de la que estaba hablando. Grazie, padre Poda, per Muchas gracias, Padre queste Poda, por idee, estas no, de ideas ricostruzione, de costruzione de e construcción y locale, no? reconstrucción y este Penso che tema è un de aiuto local. anche per Creo que noi es una ayuda missionari, también para per nosotros capire misioneros, come andare para avanti con la comprender cómo nostra podemos seguir adelante missione con e nuestra andare avanti in misión questo processo y di una seguir en este missione proceso de una decolonizzata. misión A decolonizada. questo punto A este apriamo lo punto spazio di abrimos un interazione con espacio i de interacción partecipanti. con los Questo participantes. significa che Esto adesso significa facciamo una que pausa di ahora tre hacemos minuti una pausa de per 3 minutos far rifiatare gli interpreti e per para dargli permitirnos a los l'opportunità intérpretes di scrivere tomar un descanso eventuali y para que domande e ustedes puedan commenti escribir nella preguntas o chat. comentarios en el chat. I Ustedes ahora padri pueden escribir Arlindo e John en el chat. prenderanno le vostre Padre Arlindo domande y e John commenti della chat. luego Ne comentarán sus presenteranno preguntas y van alcuni a ai presentar nostri algunas de las relatori. preguntas que ustedes van a escribir o Non comentarios. presenteranno tutte perché No van non a presentar abbiamo todas porque il no tempo. tenemos el tiempo. Adesso abbiamo 3 minuti Ahora di 3 minutos pausa. de pausa.
Ecco, possiamo ricominciare? Podemos volver a Non empezar. so se Arlindo e John No sé si hanno Arlindo y John qualche domanda di tienen presentare alguna pregunta que quieren presentar de las que ustedes han escrito. o commenti. ¿Algún comentario? Mi senti? John? Vabbè, qui non vedo domande. Sì, una domanda ci sarebbe. Hay una pregunta. Sono piuttosto dei commenti. Son más comentarios que preguntas. Qualcuno che ci ricorda che ¿Alguien nos recuerda con que Boni con Boni si era messo grazie a una spiritualità, ma anche a un atteggiamento psicologico fuori dal sistema gracias a su coloniale? espiritualidad y a su E actitud forse psicológica, seguiva se había la colocado linea fuera de la missionaria lógica di coloquial y Gregorio él XV. seguía la La línea misionera de missione Gregorio non è XV. La una misión prerogativa no es una di un prerrogativa paese. de un país. Siamo invitati a creare più spazio Estamos invitados a crear más espacio, a una missione fondata sul modello a della crear una ministerialità. misión fundada sobre el modelo de la Qualcuno aggiunge che ministerialidad. Alguien añade forse también il processo que della quizá el decolonizzazione proceso de la è decolonización sinonimo es sinónimo della sinodalità. de la sinodalidad. Una questione che esce qui è dare, si potrebbero dare degli esempi Otro tema que sale di es que se processi podrían dar ejemplos de los fatti procesos que se o han che sono hecho, in corso in Africa, que se están soprattutto haciendo en a África. Padre Pola e Raschietti. Questa domanda è Sobre indirizzata todo se pregunta a Padre Padre Pola Poda y a e Padre al Padre Raschietti. Raschietti. Ci sono degli esempi Hay di processi ejemplos de procesos di de colonizzazione decolonización que se están actuando ahora. Arlindo, qualche cosa c'è nel tuo chat? Arlindo, ¿alguna cosa que quiere contribuir? Sì, sulla chat ci sono piuttosto En el commenti chat veo e come comentarios, potete leggere anche como voi ustedes también pueden leer. sulla chat. C'è comunque una domanda molto concreta al Una professore pregunta Romanato muy concreta para che el profesor riguarda Romanato, l'impero ottomano, que tiene que ver con el Imperio Otomán, che includeva Egitto e Sudan. que incluía en su día E Egipto se y c'è, Sudán. è la domanda, se c'è qualche ricerca sulla ¿Hay missione dei alguna Comboni investigación sobre la misión nelle de Comboni fonti in en lingua las turca? fuentes È en una turco? domanda molto specifica, Es una pregunta muy comunque è específica, questa. Se c'è pero una esta es, ricerca sulla missione dei ¿existe Comboni alguna nelle fonti in investigación lingua sobre la turca, se misión de Comboni conosci? en E turco? poi anche Luego, un'altra domanda che otra potrebbe pregunta essere que podría fatta ser a para padre Antoine Poda o padre padre Antoine Poda Raschietti, o padre Raschietti. Stefano, che se è possibile avere Si es qualche posible esempio di hacer algún processi ejemplo de che vengono procesos riconosciuti come que se esperienze di reconocen como experiencias decolonizzazione de della decolonización missione oggi de in una atto. misión ahora, que Ci sono están presentes esempi, ahora. diciamo così, modelli di processi che vengono riconosciuti Existen unos modelos come de esperienze procesos di que se reconocen decolonizzazione
como modelos de Ecco le domande. colonización. Estas Poi i serían las commenti preguntas. vanno molto in linea con Los comentarios son il, parecidos. il colonialismo di ieri e il neocolonialismo El ha, colonialismo y ha una el faccia molto neocolonialismo simile, cioè tienen una cara muy quello che parecida. cambia, Lo que cambia, guardando alle caratteristiche mirando las di queste logiche características di de dominio, esta lógica sfruttamento e de superiorità, dominación, superioridad, c'era ieri e c'è anche oggi. Il cambio è solo existía di ayer soggetti. y sigue E existiendo hoy, solo il cambian los colonialismo sujetos. di ieri o il El colonialismo neocolonialismo de di ayer o oggi el neocolonialismo de hoy potrà essere superato se se podrá entriamo, superar come si noi comuniani entramos, stiamo cercando, di como estamos coniugare intentando con hacer los combonianos, i temi di interculturalità, si entramos en una dimensión donde di conectamos la interculturalidad, pastorali specifiche, hacemos una pastoral específica, cioè che possono aiutarci in questo todo lo que cammino, nos puede ayudar guardando en este camino, i vostri commenti. mirando La sus stessa comentarios. sinodalità ci La dice sinodalidad uno. Se noi misma, dice alguien. approfondiamo questi Si nosotros temi, profundizamos entriamo estos in temas, un entramos sistema, in en un un processo sistema, ed in en un una proceso visione y en una visión decoloniale della decolonial missione. de la misión. Basta. Y ya está. Ok, grazie Arlindo e padre John. Gracias, una Arlindo. piccola domanda Sì, sulla pertinenza del tema oggi. Una pregunta sobre la pertinenza del tema pertinencia oggi, de este tema visto hoy, che i considerando protagonisti della que los missione protagonistas oggi, de la soprattutto in misión Africa, hoy, sobre todo en África, sono molto diversi. son muy diferentes. E la chiesa locale, La il personale iglesia oggi in local missione è il personale africano. ahora está maggioranza. compuesta por Allora, personal la africano. pertinenza del tema come tale. La pertinencia del tema es la pregunta. grazie. Gracias. So, praticamente abbiamo tre domande, Tenemos no? 3 preguntas, me Una, parece. Come alcun esempio concreto di procediamo? decolonizzazione? Altra, se Come c'è qualche procediamo? ricerca sulla missione di Comboni Si in hay lingua alguna turca. investigación E la terza, sobre la pertinenza del tema di la oggi. misión de Comboni en lengua Non so chi... turca. Sì, Posso intervenire? sì, professore Romanato. Allora, riguardo alla prima domanda, se c'è Con qualche respecto a la ricerca primera pregunta, su Comboni in lingua turca, io francamente que non yo so, sepa, non sono in no grado di sé rispondere. si existe Quando alguna feci cosa en la mia turco sobre la ricerca misión de Comboni. Cuando yo su investigué Comboni anni fa sobre e Comboni lavorai a hace lungo años, trabajé muchos nell'archivio e nella tiempo, muchos biblioteca años en el vostra archivo a que Roma, tenéis en Roma, en su non biblioteca. mi furono segnalati, No ecco, studi di encontré estudios de este tipo, di questo tipo. Però posso indicarvi un lavoro. pero les E puedo voi indicar ricordate tutti, una obra. credo, il Ustedes padre creo Camillo Ballin, recuerdan che è morto padre qualche anno, Camillo purtroppo, Ballin, que murió qualche anno fa, e lamentablemente che era hace diventato unos años, vescovo e mi pare que era obispo negli Emirati Arabi. en los E Emiratos. Ballin conosceva perfettamente Ballin la conocía lingua perfectamente araba e el scrisse árabe un libro, y escribió un il libro. titolo è Il Cristo e il Mahdi, El che è título stato pubblicato era El dalla Cristo, EMI, cioè el da Mahdi, voi, dalle vostre que edizioni missionarie. publicaron In questo ustedes libro, Il con sus Cristo e ediciones il misioneras. Mahdi, prese in El Cristo y esame, el Mahdi, en e este fu il primo a libro, farlo, le él fonti examinó las arabe, fuentes árabes le fonti arabe su Comboni e la sobre documentazione Comboni y la in lingua araba documentación en che lengua poteva fare árabe riferimento que hacía referencia a la all'attività comboniana. Quindi io vi comboniana. segnalo questo Yo libro, les indico credo este che ci libro, sia nelle vostre, creo ancora que nelle vostre exista en biblioteche. sus bibliotecas. Era molto bello, Era muy molto bonito, profondo, molto muy serio. profundo, muy Ecco. serio. Che serve anche, il ricordo di questo libro serve anche a El ricordare recuerdo la de este figura libro di Camillo también Ballin, che ayuda purtroppo a è recordar la mancato figura de troppo Camillo presto Ballin, que e troppo lamentablemente giovane.
se fue demasiado Per pronto y quanto muy joven. riguarda l'altra Por lo que se refiere a osservazione, la otra sì, Comboni è nota, figlio observación, comentario, sí, Comboni del es hijo rilancio missionario del che avvenne nuevo durante il auge pontificato di misionero que Gregorio hubo XVI con Gregorio e poi successivamente anche XVI, durante il Papa, pontificato di Pio IX, y también con che è el un Papa rilancio Pío missionario molto IX. attento alle specificità locali, Es ma figlio anche una però di una chiesa misión in hija lotta de con il una liberalismo, con iglesia la que lucha modernità, contra con il el liberalismo, risorgimento la modernidad, italiano e con le libertà moderne. con las E libertades quindi modernas. questa dipendenza di Comboni, questo Esta legame dependencia di Comboni con la figura di Gregorio XVI e poi di Pio IX, con direi los dos papas, conferma Gregorio XVI y la el Papa complessità dell'uomo siguiente, e del missionario Comboni, confirma la complejidad del figlio hombre del con suo Boni, del tempo misionero. e Era che va hijo de su oltre il suo tiempo, tempo, pero que ma también va figlio más anche del allá de suo su tempo tiempo. negli Pero era hijo de su tiempo también en los negli aspectos aspetti più discutibili, más ecco, discutibles de la della iglesia Chiesa de di quegli esos anni. años. Ecco, queste mi sembrano molto rapidamente le risposte che posso dare alle osservazioni che sono Estas son las che respuestas que sono puedo state dar fatte. a los comentarios que Non so se acaban de hacer. se è sufficiente No sé si es quanto ho suficiente lo que he detto. dicho. Grazie, penso che è Gracias, abbastanza la creo que luce es che ci hai dato suficiente. in questa domanda. Rimangono due domande. Io Quedan dos penso così. preguntas, yo Non so creo se il esto. padre Padre Poda può rispondere Poda, ¿puede a quella della preguntar, pertinenza del contestar tema oggi a e la pregunta padre sobre la Rischietti pertinencia del darci tema hoy? un'esperienza concreta Padre di Rischietti, decolonizzazione. si Va puede bene darnos un così? ejemplo concreto, Sì, podría allora ser. io, se mi permetti, io farei anche di più perché avevo Yo puedo hacer algo notato nel más. chat Había tre anotado en el Sì. chat domande e tres forse preguntas rispondo velocemente, y voy a senza contestar muy ecco, rápidamente, prendere tutto il sin tempo. La usar prima todo el tiempo a cosa, cioè questi disposición. modelli riusciti in Estos Africa, io direi modelos que che han sido da exitosos en quando África, è stato pubblicato desde cuando il se volume publicó el Le Prêtres volumen, Noirs e Saint-Rouge, bueno, un cioè, título en abbiamo proprio francés, visto dei hemos visto cambiamenti per quanto unos riguarda uno cambios por lo que stile se refiere a decoloniale di un fare la estilo teologia, decolonial de ovviamente, hacer e di portare teología avanti la y de llevar missione. a cabo la E misión. direi che man mano che andavamo avanti, Cuanto más seguíamos, due esempi a livello ecclesiologico possono aiutarci. hay Prima dos di ejemplos tutto, a nivel ehm, eclesiológico que nos pueden ayudar. la metafora ecclesiologica, la La Chiesa metáfora famiglia di Dio, eclesiológica, la ecco, iglesia che è familia de stata Dios, approvata se nel Sinodo del aprobó en el sínodo de 1998. Per me è un esempio 1998. Para mí riuscito es un anche di ejemplo una conseguido ecclesiologia in de prospettiva una missionaria, eclesiología ma en perspectiva misionera cioè, che que, rispetta que l'indole, ecco, respeta della cultura la africana, anche se la famiglia è una realtà naturaleza de universale. la cultura Un africana, ¿no? secondo esempio, modello Otro riuscito, ejemplo de modelo que è ha quello tenido rito éxito congolese che es el rito oggi è congolés que stato ahora approvato e che ha si sido vive aprobado con la y se liturgia, vive che en la è una prospettiva liturgia. missionaria. Y esta es una Un terzo perspectiva esempio che è misionera. anche Un tercer ejemplo opinabile que perché è molto es politico e opinable porque es muy político ovviamente y por all'ordine supuesto del giorno. E io, essendo del es Burkina Faso, interesante. non Yo posso siendo non de parlare Burkina di Faso no puedo questi tre no hablar paesi de che estos tres países proprio que si sono ribellati se han perché appunto rebelado esigono una porque sovranità. E quieren il una discorso è molto più soberanidad. complesso. El tema es La mucho más gente proprio da complejo. La fuori ha un gente giudizio de un fuera po' tiene un non juicio, da un ben, juicio molto semplicistico, negativo però o, bueno, la questione è molto più demasiado complessa e sencillo, per porque la me cuestión es muy è compleja y anche para mí una forma di es una decolonizzazione proprio forma in de corso, direi anche a tutti i decolonización livelli, que se perché está anche la habiendo, que se está religione, actuando. l'economia, la politica, ecco, è chiamata lì a essere La decolonizzata. economía y Questa è la la prima política también tienen risposta. que La ser seconda cosa, decolonizada. ehm,
La seconda cosa es, Quando uno chiede un po' la pertinenza cuando uno pregunta si es del pertinente tema di oggi, el visto tema che de hoy, sono la maggioranza sono gli africani considerando che sono sul campo missionario, que io hay risponderei muchos dicendo che africanos misioneros, yo la contestaría diciendo colonialità non ha que la colore. colonialidad no La tiene color. colonialità è un sistema La e colonialidad che es un un sistema africano può y un anche essere un africano colonialista. también puede ser un Cioè, colonialista. quando quello africano è Si talmente ese entrato africano nella está tan mente, nella dentro de ideologia la colonialista, che mentalidad promuove anche questa colonialista ideologia, y pur promueve esa essendo in ideología Africa. aunque E può esté en essere anche África. intraafricana, nel senso che Y puede tra ser noi, i gruppi intraafricana, etnici, es decir, quando entre los uno diferentes grupos va étnicos, in missione e cuando rifiuta, ad uno esempio, va di a la imparare la lingua, misión y rifiuta di se niega a incarnarsi nella aprender cultura e vuole imporre la otro sua, idioma, boh, quiere per imponer el me è un suyo, no problema quiere. anche Para mí di ese es una un problema forma, ecco, también, di es colonialismo, una e forma de bisogna stare molto colonialismo attento a y questo hay que tener perché mucho non cuidado è con una eso, cosa porque dell'Europa o no quello es può algo de essere anche Europa. También intraafricana puede e dobbiamo ocurrir stare molto en attenti África a y hay que questa tener cosa. mucho Quindi la cuidado a pertinenza, este tipo secondo de me, problema. rimane. La E finisco pertinencia con la terza existe, parte. es Uno ha pertinente el scritto tema sul para el día chat, de hoy. Alguien ha escribió en el chat, chiesto come, cioè, ha quale escrito en sarebbe el un chat po' cuál la sería differenza la tra i diferencia paradigmi entre los coloniali e anche i paradigmas paradigmi coloniales decoloniali. y los Cioè, una paradigmas questione del genere. decoloniales. Io non vorrei rispondere a quella domanda lì, Yo però no di quiero formazione contestar esa professionale, essendo pregunta, professore pero di por teologia deformación sistematica, profesional, siendo io profesor de teología penso sistemática, yo che opino que le missioni coloniali, las misiones cioè, hanno coloniales creato tanti danni perché non hicieron avevano muchos daños proprio porque no tenían Dio come origine della missione. Sono andati No per altri tenían interessi. a Dios como Ecco, origen de la oggi, misión. ecco, Se i fueron allí paradigmi, i por modelli otros di missione intereses. proprio Hoy che los hanno delle modelos de fondazioni, dei misión fondamenti teologici, tienen esigono proprio unos che questi fundamentos modelli teológicos rispecchino il volto di un Dio unitrino che que è comunione, che è reflejan relazione proprio e che la ci cara de chiama Dios. appunto a andare in Y ese missione Dios per nos poter llama a ir stringere en questi misión legami di para alleanza e poder salvifica tener unas con i popoli, relaciones de per tutti alianza i popoli. salvífica E quindi direi con che la los differenza pueblos. maggiore Creo que la è diferencia che mayor es le que missioni las coloniali erano misiones prive coloniales da questi no fondamenti tenían teologici avviati estos dal Vaticano fundamentos II, teológicos. quindi l'origine della missione è Dio, la missio Deo, La missio origen de la Trinitatis, misión e es la Dios. differenza oggi è che dobbiamo La diferencia implementare dei hoy es que modelli tenemos que che permettano implementar appunto unos un modelos incontro que e un permitan dialogo, un ecco, encuentro tra y un le diálogo culture e le religioni. entre las culturas Grazie. y las religiones. Gracias. Grazie, padre Poda. Padre Gracias, Stefano, Padre vuoi Poda. dire una parola finale? Provo. Padre Stefano, ¿quieres decir algo Allora, final? esempi concreti, Ejemplos credo concretos. che dobbiate trovarli tra di voi che ci sono. Tenéis que encontrarlos entre Nel vosotros, senso porque che seguramente è los hay. difficile Es obiettivare un difícil esempio chiaro, ser concreto. La nostra objetivos mentalità moderna occidentale vuole con questa nuestra chiarezza mentalidad qua, ma moderna, di fatto su encontrar un tutte le ejemplo esperienze concreto. missionarie c'è questa ambiguità. Hay una ambigüedad È entre un'ambivalenza tra il coloniale e il las diferentes decoloniale. experiencias misioneras. Nelson Mandela, nella conferenza Nelson di Harare, Mandela en la del conferencia de Consiglio Harari, del Ecumenico Consejo delle Chiese, Ecuménico de las Mondiali delle Iglesias Chiese, ha Mundiales, ringraziato i missionari. Ha agradeció a los ringraziato i misioneros missionari perché solo attraverso di loro è porque solo a stata través de possibile la lotta ellos contro l'apartheid. solo Era una gracias a missione ellos coloniale. fue posible luchar contra el apartheid. Allora, questa ambiguità Entonces, esta ce ambigüedad la dobbiamo portare la tenemos que avanti perché siamo llevar moderni, a cabo, ¿no? Porque evidentemente. somos Solo modernos. la parola missione, La detta palabra in Europa, misión, vuol dire dicha en una Europa, cosa. significa E ci una cosa identifichiamo in y Europa con la nos missione estera. identificamos en una Detta in cosa. America Pero Latina dicha ha en tutta América un'altra Latina cosa. tiene otro La aspecto, missione otro locale, peso. andare in Misión giro e local andare quiere decir trovare ir por una ahí,
mai più un encontrar. latinoamericano pensa subito Un alla missione latinoamericano no piensa estera. en la Quindi misión abbiamo en el queste extranjero, ¿no? cose qua. Tenemos estos aspectos que hay que Allora, considerar. io direi che ci sono dei processi di decolonizzazione. Estos Cioè, procesos de decolonización. per esempio, stiamo passando, credo, dalla comprensione Creo que di una estamos pasando de la missione comprensión de la ad gentes come misión missione ad estera gente a una a una missione come una misión cooperazione interecclesiale. con una Questo cooperación mi entre pare che è un iglesias. processo Me abbastanza parece que es un interessante di proceso muy interesante de decolonizzazione, nel senso che la descolonización, protagonista della en el missione è sentido de sempre la que Chiesa la locale protagonista e de la i misión es la iglesia missionari local che y los vengono da misioneros fuori, que vienen che de sono fuera invitati più che y inviati, les invitan más que si enviarles, inseriscono in questo se processo di insertan en este evangelizzazione che è proceso de proprio della Chiesa evangelización que locale. es propio de la Quindi iglesia local. passare, diciamo, dal Se concetto, pasa entonces del classico concepto di missione clásico agente de a misión cooperazione ad gente a missionaria una cooperación mi pare che sia una intereclesial, cosa me importante. parece que es una cosa Seconda importante. cosa, Segunda cosa, il processo di el proceso de decolonizzazione decolonización per una pasa missione por una intesa misión come un considerada dialogo como un diálogo interculturale. intercultural. Cioè anche l'inculturazione può essere La coloniale. inculturación también puede ser Quando colonial. intendo che la Chiesa deve Quiero si deve decir que inculturare, il missionario quiero si deve decir que la iglesia inculturare. In se tiene que realtà è il inculturar, Vangelo en che deve realidad el inculturarsi, Evangelio ossia come tiene que Maria sia insertarse en la propria cultura. di questo messaggio e lo riproduce a partire Es dalla sua la cultura, manera de ma questo com'è che reproducir avviene? ese Attraverso il contatto mensaje interculturale del con Evangelio i y a eso missionari, se quindi hace dovremmo con la approfondire un po' interacción cultural. questa Deberíamos tensione profundizar un poquito interculturale. E esta poi diciamo, tensión intercultural y tu luego intravedi processi tú ves unos procesos di de decolonizzazione decolonización dal a protagonismo partir dei del tuoi protagonismo de interlocutori. tus Cioè, quando interlocutores. prendono una voce, Cuando tienen quando diciamo il una nostro voz, interlocutore parla, cuando nuestro si interlocutor habla, torna protagonista, vuelve a ser comincia a dire la protagonista, sua, e per dire la sigue sua noi hablando. dobbiamo tacere un po', allora sì, lì Entonces avviene un nosotros processo di podemos hablar con él decolonizzazione, riprendendo y ocurre un proceso quello che de parlava il decolonización. padre che mi ha preceduto. Como lo que ha Quando dicho parliamo Padre di Poda, cuando decolonialità, hablamos de parliamo di una colonialidad, lotta hablamos contro tutti i sistemi de una lucha dominanti, contra todos los che sistemas vogliono dominantes que dominare. quieren Anche dominar nelle culture también en las tradizionali culturas tradicionales. c'è, tra virgolette, nel colonialismo, non voglio dire dei sistemi che dominano, anche lì la colonialità Hay colonialismo en sistemas que dominan. essendo che Ahí dopo, la quando parliamo colonialidad propriamente di opera. colonialità Cuando legata hablamos alla de modernità, colonialidad diciamo sì, mezclada con la non è modernidad, solo degli europei, no es solo de los ma anche delle europeos, elite locali. sino de las L'America élites Latina locales en América ha da Latina. insegnare su questo. Gli Puede europei sono enseñarnos andati mucho via da sobre tempo, esto. le Los elite europeos se locali fueron hace sono mucho tiempo. Las quelle élites che locales son hanno las que incarnato di nuovo han la vuelto a questione della colonialità. Ecco, dar direi una così, forma de colonialidad. degli esempi concreti da Los timbrare ejemplos così, concretos como questo è modelos, decoloniale, ¿no? credo che c'è Yo che è creo più que un'attitudine che noi no dobbiamo pueden prendere a existir. partire di alcuni Yo criteri, creo que es a mio necesario tener modo di una actitud de vedere, nosotros, teologici e anche antropologici. teológico y antropológico. Grazie Padre Stefano. Muchas gracias, Ci Padre sono Stefano. tanti altri commenti Hay muchos e comentarios domande, y preguntas, il pero nostro tempo nuestro sta tiempo arrivando está alla llegando a fine. su fin. Solo rimane tempo per alcuni avvisi prima di Solo chiudere voy a dar questo unas noticias incontro. antes de cerrar este encuentro. I tre oratori ci hanno Los illuminato e tres ci hanno oradores dato molte nos han idee per iluminado, nos han dado continuare muchas la ideas nostra para riflessione. continuar con Ma nuestra il vero reflexión, lavoro pero el sarà verdadero svolto trabajo da será voi a livello el vuestro, personale, su nelle trabajo, vostre comunità, vuestro trabajo en, con la en vuestras metodologia comunidades, con la proposta della metodología que se ha conversazione propuesto nello spirito.
en la conversación Vi en el ricordiamo spirito. che tutti e tre articoli sono Entonces stati già recordamos que los inviati tres alle artículos vostre los enviamos circoscrizioni a e con vuestras una scheda di lavoro. circunscripciones con una esqueda, E una tutto il ficha de materiale di trabajo. questo webinar Todo el e del material de precedente este può webinar y del essere anterior se scaricato puede dal bajar sito web del del sitio web Segretariato del Generale della Secretariado Missione General de la con Misión, con bonimission.net. Lì bonimission.net. voi potete trovare Ahí tutto encuentran il todo, materiale encontráis todo di el material questi webinar. de estos E seminarios. quando avremo pronte la registrazione, Cuando sarà tengamos su la YouTube grabación e vi lista, invieremo il link. la vamos a Quando enviar, la registrazione sarà enviaremos el pronta, vi enlace. invieremo il link, che così potete Así vederla pueden in il canale YouTube del ver en el Segretariato canal Generale de della YouTube del Missione. SGM. E vi ricordiamo che il Le nostro prossimo recordamos que incontro el di siguiente formazione encuentro de permanente formación sarà permanente il va a ser 14 el día luglio, 14 de come julio oggi alle 15 a las 15 horas, ore Roma, hora de tempo Roma. di Roma. E il tema sarà El tema va a ser Missione misión oltre la pastorale más allá de ordinaria. la pastoral ordinaria. E E ricordiamo ai segretari della missione di Recordamos a los mandarci le secretarios de la riflessioni misión que delle nos envíen comunità, las reflexiones de la perché per noi è comunidad, importante de las pubblicare tutto comunidades, porque questo para nel nosotros es importante publicar sito del todo en el segretariato sitio web del e SGM. diventa una Esto se convierte en fonte di ricchezza una per tutti fuente de noi e per riqueza para todos condividere nosotros, le para nostre compartir riflessioni nei nuestras diversi reflexiones en continenti. los diferentes E prima continentes. di finire, voglio dire una cosa personale, Quiero che decir sto una cosa per a mi nombre. concludere il mio Estoy a punto servizio come de segretario terminar generale mi della missione. servicio de Il secretario mio general de la misión. sostituto Mi ha già sustituto partecipato in questo ha webinar, participado a è este il padre seminario, va a John ser Ikundo. padre Johnny Sono Kundo. grato per la vostra Les collaborazione e agradezco su colaboración partecipazione y a tutte le participación attività a e todas las iniziative del actividades e segretariato iniciativas del generale della Secretariado General missione. de la Misión. Chiuderò il mio Y voy a settimo anno cerrar mi e séptimo con il año sogno di tornare con el sueño alla de missione. volver a la misión. E ringrazio Entonces, a gracias tutti voi per la a vostra todos partecipazione a questa ustedes, a todos seconda vosotros riunione para di la formazione permanente. participación a In maniera esta sesión. particolare ringraziamo gli autori dei tre articoli Agradecemos especialmente a los perché ci hanno autores illuminato de e estos artículos fornito porque nos han materiale per continuare la iluminado, nos han dado nostra material riflessione sulla para missione. continuar nuestra reflexión sobre Grazie la misión. professore Muchas gracias Romanato, a profesor grazie Romanato, padre gracias a padre Rischietti, grazie padre Graschietti, Poda. gracias a padre Poda. Infine ringraziamo la Y al squadra che ci ha final aiutato agradecemos al con la equipo que nos ha ayudado con la traduzione traducción simultanea durante simultánea questo en este webinar. seminario. Grazie al vostro servizio Gracias a su abbiamo servicio raggiunto tutti i hemos partecipanti a alcanzado a todos questo los incontro. participantes E così giungiamo de alla este fine del nostro seminario. secondo Así llegamos a la incontro di final de nuestro formazione segundo encuentro de permanente. formación permanente. Auguriamo a tutti Les voi deseamos il a meglio todos lo nella mejor vostra vita en e su nel vida vostro y en servizio su missionario servicio e ci misionero. rivedremo Y nos il vamos a volver a ver el 14 día 14 de luglio. Non julio. dimenticare, 14 No se luglio. olviden esta Grazie fecha. mille. Muchas gracias.